Scusa, scusa, hai una sigaretta? Grazie, hai ad accendere? No, è la prima sigaretta della mia vita Lascia stare, non ne vale la pena Io lì tra lettere e regali che le mandavo praticamente quasi tutti i giorni E l'innamorato pazzo di lei? L'innamorato pazzo, pazzo, ho fatto innamorare poi tutta la famiglia Quindi mamma, papà, mio fratello, tutti quanti Un in bocca al lupo, Miriana e tanti tanti auguri per il tuo compleanno Noi siamo qui, ti aspettiamo Ovviamente il più tardi possibile Quanti cano, come sono bello stamattina Non c'è più una biamorosa E sono più leggero di una piuma Il paradiso tu vivrai Se tu scopri quel che hai Non ti accorgi che io amo già te Italia, snotta l'alento Ci porta un talento Ti hanno cacciati Non si sa dove andranno a finire Ma noi li facciamo esibire Senta, posso sapere perché c'ha il pantalone col cavallo al ginocchio? Perché ci sono dei problemini che con le tazze hanno In mazzania ma c'ha dei problemini E abbia pazienza che se faccia vedere Andiamo avanti Angelo, ma tu sei il carmelito più scatenato Sì, io sono un pazzo scatenato Ma che ti ho fatto? Ma quando ti ho folgorato? Da piccolo guarda Io ho folgorato Angelo A tal punto da ridurlo così Ma io lo do il quartiere Io sto andando bene a casa Viglia, servire e riferire Mangio tutti i giorni Nella cioccolata Viglia E la pipì La faccio soltanto nella lettiglia Quattro botti Con rispetto a qualcuno Ne avrei un urgeno e bisogno Non è che me ne potreste indicare una Non glielo avessi mai lì Perché questi mi sono forse appresti Per chilometri e chilometri Ma si vede che se ne sono stancati E se ne sono andati Meno male Vorrei la pelle nera Vorrei la pelle nera E se fossimo noi ad essere imbaricabili La mia vita mi piace Riesco a renderla interessante Piena di stimolo Ma l'accetterei persino se fosse insibile Se al centro ci fosse qualcosa di assoluto Signor Giudice Lei che cosa direbbe Se io fossi il proprietario di una palestra E l'istruttore avesse la pancia Che buon esempio darebbe Ma è cosa diversa È cosa diversa No No Gloria nell'alto dei cieli Ma non c'è pace qua giù Anch'io ti sono nel cuore E allora cosa mi fai Accendi un gano in me Un cornetto ciascuno Non fa male a nessuno Perfetto Grazie mille Stato gentilissimo Dal Marocco è tutto Grazie a Reslen Alla prossima